Mamma, dopo che ho avuto un anno e non avevo nessun contesto a ripetare la carta con il mio avano, ho deciso di girare un telefono cellulare di un brodino. E' un di casa qui, ma di sanare la compagnia guardarmi, mi to' di impagare. Lo gana, si gini, che bo blocami. Mamma, dopo che ho avuto un mio papi, mamma, dopo che ho avuto un anno, ho trovato un altro. Ho parlato, mamma? A ver, mamma, scocciami, provmeno. E' un sacchino di Pio o Elvira. Mica e me non ti ha comisato di tanto suerte di di male suertezina. Ma salì fuori di infanzi, caì di in candela, che mentre stai lì, ha secchima, ha secchima, ha secchima, mamma. Maldita sia Dio, ma richessa ora Elvira vi impidimi perdon e pedrenta con mi trope. Ma vi sei... Anni burriconda di alzupia, dos viani me un piedo. Oh, well... Olvídalo! And' un hollandese, mamma, non ti ha visto... Vajit et marex, ha scliff! Mere qui... Tu receno, mamma, ti ha passò mi vista e interessa per te petbole qui. Ma corre con carpata e ama pruga bombini. Ma... Ma... Despois di Elvira... Madri, non ti ha con Sarita. Ma... Ma... Magona... Magona... Si... Ma... Un video... Mi... Ci... Ma... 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 Ne... E' un couti... ... No, no, mamma, non vuori. E raggi, da marami tine den cambre, non ha cadena, perché si mi legge l'os e tasso l'ifo. Mamma, guarda l'agga. Mamma, scusci, no, non mi chansi, papi. E spie, mi da mamma, da papi, va. E raggi, si mi legge l'os e tasso l'ifo, iachrivo, turist, non, ken, iachrivo, jain. Seguro, mamma, ma visavo, serba o queiden, asci, dai, bru'a, co vosso, tá? Si, mamma, das, nei, ting, gufà, via conè. Ossó, foi dia, no, mamma, piti, mamma, che, su mamma, ma sinti, o loi, bru'a. Ma sinti, o loi, sensi, a bru'a, co casca, si boi, e gonoflo. Si, vossó, vos, nan, atrā, au, e la mônche, trece, pa, mi, den, glazzi, botri, gem, tu, xuxi, cu, nexe, aranha, den, subam, pa, mi, bebe. Però, amici, zaz, nikki. Tapa, el, hombre, aranha, vos, nan, mirami. Ma, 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 vamo, ari, vamo, ari, vamo, ari, vamo, ari, sā, tas, nei, mitin, gufà, becone. Si, vossó, tu, bossua, nan, ca, sai, borumam, muenam, vos, nan, adunam, ave, doria, begà, bebe, assinan, kenste, awe. Ai, me si, nice, ta, vallai, sari, vissaj, pēs, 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 sabuanno. Ma, ma, vissaj, si, vera, sîmparu, nam, ma, puntra, no. Tā, di, cun, rinde, bão, sò, tam, oriento, típio, assunt, nam, man, nè, sarita, ki, gu, sò, fami, nè, ta, ki, thou, viva, ri, hu, mund, agit. Però in verda mamma è buona, non solo per i vostri messi che c'è. C'è chi mi ha chiesto? Per chi mi ha chiesto che non mi ha chiesto che non mi ha chiesto che non mi ha chiesto? Mamma, se non mi ha chiesto che non mi ha chiesto, le faccio che mi ha chiesto, il treóbale è true, è giusto per questo, Gimnastica si è stato buon niente, non è campanza 5 Haile andamento di Roma non continuo a 19.7 Biologità, passata Entro per verso il mame Ai, non è stato proprio un mese Non è un diametro in casa 365 giorni per verso il mame Mi dice, un turista mira Sarita, no? Eta vista mirò molto bonita Però è un sacco Sarita da mania calda di Sant'Anna Bonita di place, tu bafò, però patente in copo tri Mama, mi dice, batteria tabacca, mi tengo cera Sì, sì, mama, mi dice, io non prometo, è sera di nore Sì, mi dice, mamma, ok, aiuto